Heidi Baci, dal grande fratello italiano al grande fratello VIP Albania. Heidi Baci, una concorrente di 25 anni, ha partecipato al grande fratello 2023. Ma la sua avventura nella casa è stata breve e improvvisamente interrotta dopo la puntata del 16 ottobre, quando suo padre è entrato nella casa. Heidi ha deciso di abbandonare il reality dopo che suo padre le ha riferito che sua madre stava male a causa del coinvolgimento dell'attore Massimiliano Varrese. L'abbandono di Heidi, fino a quel momento una delle concorrenti più amate dal pubblico italiano, è stato oggetto di commenti da parte degli altri inquilini. Beatrice Luzzi si è detta sorpresa e ha commentato, siamo tornati indietro di 50 anni e lo stesso Massimiliano Varrese, tirato in ballo dal padre di Heidi, ha affermato, ha paura del padre, non di me. Nelle ultime ore è emersa una nuova indiscrezione sull'ex concorrente del Grande Fratello. Secondo quanto si legge sui social, il nome di Heidi Baci compare in una presunta lista del cast della nuova edizione del Grande Fratello Albania. Anche i media in Albania hanno parlato della partecipazione dell'ex Geffina al Grande Fratello Albanese. Il Grande Fratello Bip Albania 3 inizierà il 13 gennaio 2024, aprendo le porte a nuovi concorrenti. Recentemente sta circolando una lista con alcuni personaggi che si vocifera facciano parte della terza edizione del reality. Tra questi ci dovrebbero essere anche Romeo Vesciai, Rosa Rati e dall'Italia Heidi Baci. Questo sabato avrà inizio il Grande Fratello Bip 3 e già dopo molti accenni sui media e sui social network è stato confermato che sarà condotto da Lady Onlico. Recentemente Olti Curri ha pubblicato la lista dei 24 personaggi che saranno i residenti del Grande Fratello Bip. Pare che ci saranno Julian Dida, Romeo Vesciai, Merito Miechichi, Heidi Baci, Bardi e molti altri. Sul sito VIP Magazine è stato pubblicato l'elenco dei personaggi famosi che dovrebbero far parte del grande fratello VIP 3 albanese. Ti è piaciuto il video? Iscriviti al canale, metti un like e attiva la campanella.